Immagina che tuo figlio chiami per errore sua madre in videochiamata e che questo cambi lo stato del tuo matrimonio. Mi ha sempre chiamato paranoico per aver controllato il suo telefono, finché nostro figlio piccolo non ha accidentalmente videochiamato il suo amante. Ripensandoci, avrei dovuto fidarmi del mio istinto mesi fa. C'è qualcosa nell'avere un bambino di 3 anni che ti fa mettere in dubbio tutto. Forse era la stanchezza a farmi sentire paranoico. Forse era lo stress di bilanciare lavoro e famiglia a consumarmi. Forse stavo cercando problemi dove non ce n'erano. Almeno questo era quello che continuava a dirmi. È iniziato tutto con piccole cose. Le sessioni di allenamento in palestra passavano da 1 a 3 ore. Improvvisamente doveva lavorare fino a tardi nello studio dentistico, dove aveva mantenuto gli stessi orari per 5 anni. Il telefono non la lasciava mai, sembrava incollato al suo fianco. Quando menzionavo questi cambiamenti, rideva e mi chiamava paranoico. Ti stai immaginando cose che non esistono, diceva scuotendo la testa come se fossi ridicolo. Nostro figlio aveva appena compiuto 3 anni e tra la sua energia infinita e il mio lavoro di gestione in una libreria, a malapena avevo il tempo di respirare. Ma quel nodo allo stomaco non se ne andava. 10 anni di matrimonio ti insegnano tante cose. Impari i ritmi di una persona, i suoi schemi, e quando cambiano te ne accorgi. Ho iniziato a notare che nascondeva il telefono alla mia vista. Non era più facilmente accessibile. A volte lo lasciava in posti evidenti come il bancone della cucina, il tavolo da pranzo o il divano, ma sempre e solo quando doveva andare in bagno. Prendeva le chiamate uscendo sul retro, anche quando fuori pioveva a dirotto. Il patio era coperto, certo, ma perché non rispondere in un'altra stanza della casa? Poi ha iniziato a distanziarsi da me, sia emotivamente che fisicamente. Le carezze casuali sono sparite. I baci del buongiorno sono scomparsi. Quando cercavo di abbracciarla, irrigidiva il corpo come se fossi un estraneo. Poi sono arrivate le modifiche alle password. Prima del telefono, poi del laptop, poi del nostro iPad. È per il lavoro, mi diceva, per la privacy dei pazienti. Pensavo tra me e me, che cavolata. Non ha mai avuto bisogno di proteggere così tanto le sue cose prima d'ora. L'ufficio dentistico non aveva cambiato le sue politiche. Ho cercato di parlarle. Condividevamo tutto, le ho detto una sera dopo che nostro figlio si era addormentato. Cosa è cambiato? Non è cambiato niente, ha ribattuto seccata. Sei paranoico di nuovo. Sono solo occupata col lavoro. Abbiamo un bambino piccolo. È normale che il matrimonio cambi. Ma non era solo a volte, era tutti i giorni. Ogni settimana un altro pezzo della nostra vita insieme sembrava svanire. Ha perso il primo allenamento di calcio di nostro figlio per un'emergenza dentistica. Ha saltato la cena a casa dei miei genitori perché non si sentiva bene. Ma il suo Instagram la mostrava in un'enoteca quella stessa sera. Il punto di rottura è arrivato una domenica mattina. Stavo preparando i pancake mentre nostro figlio giocava in salotto. Lei era di sopra a prepararsi per il brunch con le amiche. Poi ho sentito il suo risolino, seguito dal suono inconfondibile di una videochiamata FaceTime che si connetteva. Daddy, Daddy, guarda! Ho chiamato la mamma! Sono entrato in salotto confuso. Lei era di sopra. Perché mai nostro figlio stava videochiamandola? All'inizio mi è sembrata una cosa divertente, ma quando ho guardato lo schermo dell'iPad ho visto il volto di un uomo, un volto che non riconoscevo, ma che sicuramente conosceva mio figlio. «Ehi, piccolo!» ha detto l'uomo, prima che la sua espressione cambiasse di colpo. Lo shock. La chiamata si è interrotta bruscamente. Le mie mani tremavano mentre prendevo l'iPad. Nostro figlio aveva accidentalmente chiamato uno dei suoi contatti recenti. Un nome che non riconoscevo, ma che compariva più e più volte nella cronologia delle chiamate. La discussione che ne seguì fu breve ma devastante. Lei è scesa di corsa dalle scale, il volto bianco come un fantasma. Ma era troppo tardi per le scuse, troppo tardi per le bugie, troppo tardi per qualsiasi cosa che non fosse la verità. La verità è venuta fuori a pezzi. Il suo collega dello studio dentistico. Non un dentista, ma un rappresentante di forniture mediche che visitava l'ufficio 2 volte al mese. 6 mesi di incontri segreti.
Camere d'hotel pagate con una carta prepagata di cui non sapevo nulla. L'ho scoperto controllando gli estratti conto bancari, perché aveva prelevato contanti dal nostro conto per acquistare queste carte. Mio figlio di 3 anni aveva accidentalmente rivelato una doppia vita. Quel pomeriggio stesso mi sono trasferito con nostro figlio a casa di mia sorella. Le settimane successive sono volate tra incontri con avvocati e decisioni da prendere. La parte più difficile non è stata il tradimento. È stato spiegare a mio figlio perché non potevamo più fare colazione tutti insieme. Mia sorella, per fortuna, si è occupata di tutto ciò che io non riuscivo a gestire. Ha raccolto le prove, gli estratti conto, le ricevute degli hotel. A dire il vero, lei aveva coperto bene le sue tracce. Ma nostro figlio, con la sua passione per i pulsanti dell'iPad, ha scoperto tutto. Messaggi che aveva dimenticato di cancellare. Ogni prova di una vita che pensavo di conoscere si stava sgretolando intorno a me. Gli amici hanno scelto da che parte stare, come sempre accade. Alcuni mi hanno sorpreso. La sua migliore amica dai tempi del liceo si è presentata a casa di mia sorella con una bottiglia di whisky e un pacco di foto. Foto di loro due insieme, nei ristoranti, quando avrebbe dovuto essere al lavoro. Non potevo più tacere, ha detto. Non dopo aver visto cosa sta facendo a tuo figlio. I documenti per il divorzio sono stati presentati nel giro di un mese. Lei non ha contestato nulla, sembrava non importarle più. Ha provato solo a ripulire la sua immagine, raccontando in giro che la trascuravo e che aveva bisogno di qualcuno che la capisse. Io mi sono concentrato su nostro figlio, sul mantenere la sua routine, sul fargli sapere che era amato, sull'accettare che le colazioni della domenica mattina non sarebbero mai più state le stesse. A volte la verità viene fuori nei modi più inaspettati. E quando succede, niente è più come prima. Cosa avresti fatto al mio posto? Scrivilo nei commenti e non dimenticare di mettere like e iscriverti al canale per altre storie incredibili.